signor Sindaco, danni ingenti qua a Cazzago. Danni ingenti, io direi danni ingentissimi. Mezza Cazzago è stata spazzata via da questo ciclone, quindi la situazione era drammatica ieri sera. Oggi ci stiamo ulteriormente recando le ferite e facendo la conta dei danni. Approssimativamente abbiamo già una stima per difetto di una quindicina di milioni di euro tra interventi sui privati e interventi sul pubblico. E adesso l'impegno è primo il monitoraggio e il dare assistenza, il secondo a livello istituzionale avere le rassicurazioni per lo stato di calamità e quindi la certezza di fondi, avere una mano anche da parte del governatore per chiedere direttamente allo Stato una deroga al patto di stabilità che ci permetterebbe in questo caso quindi di intervenire per far fronte alle urgenti necessità che questo Paese dilaniato e martoriato ha bisogno. Ecco, voi avete intenzione di chiedere lo stato di calamità? Certo che sì, più calamità di questa penso che basta guardarsi intorno dove abbiamo il disastro più totale. Ci sono famiglie che non hanno potuto dormire nelle loro case? Che qui sul Cazzago le famiglie la completa inagibilità di locali c'era solamente in parte per poche, hanno supplito a questo direttamente con l'ausilio dei familiari e tanti anche rimanendo nelle loro case. Noi comunque per ogni eventualità, per quelli che avevano lasciato la loro casa, avevamo anche in coordinamento con la prefettura e il comando dei carabinieri avevamo predisposto un servizio antisciacallaggio con ben quattro volanti dei carabinieri, le protezioni civili e anche i vigili che hanno monitorato il territorio per tutta quanta la notte. Ovviamente presto, però si può già quantificare approssimativamente almeno i danni? I danni dicevo che una stima prudenziale per difetto è sui 15 milioni di euro, sarà anche sicuramente di più. Dobbiamo calcolare che mezzo paese è stato raso al suolo.